veramente, veramente, insomma, ha fatto vibrare le corde di questi cuori sempre avidi o sempre di corsa, ecco, a soffermarci su questi pensieri. Noi invece, come associazione culturale dei Concorri, abbiamo voluto fare il nostro omaggio a Giuseppe Vetromile, creando con una delle sue poesie un duetto. Non so cosa ne verrà fuori, e quindi mi aiuterà in questa lettura a due voci Alessandro Rizzi, che chiamo. Sì, grazie, se lo fai. Ah, no, si siede. Abbiamo preso dal libro una poesia di Giuseppe Vetromile che si intitola Obbligo di catene a bordo. Eccoci dunque nel luogo del non ritorno, forzati da una legge indecifrabile e inderogabile che ci conduce termodinamicamente alla consumazione senza appello. Andiamo dritti da quella parte senza freni, ci spinge l'aria da dietro come se volesse liberarsi finalmente di noi. E il cielo, una grande ventosa azzurra, ci risucchia nell'immane nulla, tra fantasmagorie di creati, a caso o determinati da un'equazione nascosta da Dio, fino al confine della nostra facciata blanda su questo panorama di stelle. Siamo nel tempo di un battito e già tutto si frantuma sotto i nostri occhi, in un inutile marasma, in un'apocalisse ridondante. Mentre il sorriso o il cinguettio di un passero appaiono banali accidenti in questo mondo sussidiario. Ma dove siete finiti? Dove? Uscite fuori dalle vostre bacheche, dai vostri mobili, dalle vostre divise. Apparite una volta sola come il fango che nell'Eden delineò la vostra sagoma. Esplodete come una bomba di fuoco per dilaniare la vostra falsa superficie di creta. Un'anima raggrumita, impastata con la terra umida, altro non sarà di voi che sembianza di luce e di ombra remota. Invero, a capofitto, nella metalle materia regolare e ben ordinata, noi, rasserenati dal lucidino fuoco del firmamento, certi di una sorte benigna, come al termine di un gaio passaggio tra i fiori di un prato. Di un prato. Procediamo lungo la strada da qui al baratro improvviso, senza sapere nulla del nostro motore, senza alcuna buona di scorta, senza catene a bordo, e lungo i parapetti, proprio niente. Niente. Né i divieti, né le discipline, né i comandamenti che ci attorniano e ci serviscono nell'andare un vuoto verso... L'altrove è uno spicchio deforme in cui ci ostiniamo a riflettere la nostra bontà e la nostra nequizia, la nostra opacità temporale. Temporale. E tutto il cammino a ritroso verso la nascita, un punto interrogativo nel ventre materno, a disquisire sulla ragione d'essere, nonostante tutte le forze inverse che risucchiano nel nulla ogni nostro sospiro. E ogni nostro Dio. Calatemi una fune dall'alto dei cieli. Che io possa risalire in ebbriante avventura verso il verticale pinnacolo, oltre la galassia e oltre l'immaginabile creato. In orizzontale il viaggio di vano si sta in giro sempre attorno a un punto poco distante dalla nascita e sempre più vicino alla morte. Almeno salendo su in verticale la fine non è mai visibile né umanamente calcolabile. Dunque è buona norma, andando non si sa dove, non si sa come né quando, cautelarsi con attrezzi e scrivanie adatte, senza cianfrusaglie, ma nudi di creti e di miti, nudi per raggiungere ove mai il paradiso, con obbligo di catene a bordo, per non slittare sul livido e sdrucciolo antirivieni, pazzi d'angoscia. Pazzi, pazzi. Pazzi d'angoscia, girovani in folle fuorigiri.
delle litti manovali del nostro blando vivere quotidiano, noi, credenti nelle strade e superstrade compranari di una sperata, probabile felicità, noi siamo carichi di clandestini. Clandestini. Sperduti lungo il tragitto della vita. Della vita.